Bene, Dan! Ne hai fatta di strada! Salverei se fossi in te! Dietro questa porta si cela qualcosa di molto peggio di tutto ciò che hai incontrato finora! Usa la testa, non solo le armi! Rifletti su ciò che ho detto! Sì! Che razza di creatura Che cosa disturbare il sacro riposo del conte Come mai non riesco a vedere null'altro che un'armatura rianimata piena di ossa Sei stato valoroso ad arrivare fin qui Ma il conte ha attraversato queste lande per migliaia di anni Sconfiggendo centinaia di creature più muscolose di te Per il prossimo millennio Giù via Mi hai interrotto Per la tua insolenza soffrirai oltre ogni immaginazione Mio piccolo orrido amico Mio piccolo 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 Tornata Mio piccolo Mio piccolo Mio piccolo Oh Grazie per la visione! Ti sei battuto valorosamente, mucchietto d'ossa, ma resistere è inutile! Non puoi sconfiggere il conte! Grazie per la visione! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!